Cari allievi e graditi ospiti, oggi Reggae Groove numero 30, In Open Handed Playing. Anche questo tratto dal libro Groove Essential 1 di Tommy Igo. Stampate sempre il PDF allegato al video per seguire meglio la lezione. Nella prima combinazione, la mano sinistra suonerà questo ostinato composto di un quarto e due ottavi in triplet fill sull'hi-hat. La mano destra, col cross stick sullo snare, suonerà il 3 e levare del 4 sulla prima misura e solo il 3 nella seconda misura. Il piede destro, col bass drum, rafforzerà il 3 sia sulla prima che sulla seconda misura. Nella seconda combinazione, la mano destra si sposterà sul ride a suonare quell'ostinato quarto due ottavi. La mano sinistra perciò passerà sullo snare per suonare il cross stick. Piede destro rimarrà sempre sul bass drum. Nella terza combinazione, la mano destra scenderà sull'hi-hat che ho a destra per suonare l'ostinato quarto due ottavi. La mano sinistra rimane sempre sullo snare per suonare il cross stick e si sposterà il piede sinistro sul bass drum a sinistra per suonare il 3 della prima e della seconda misura. Nell'ultima combinazione la mano sinistra suonerà questa volta l'ostinato quarti due ottavi sul ride che ho a sinistra. La mano destra perciò tornerà a suonare lo snare col cross stick e il piede sinistro rimane sul bass drum a sinistra per suonare il 3 della prima e della seconda misura. Questo popolare groove non contiene particolari difficoltà. Conviene però controllare le singole voci e accoppiarle una dopo l'altra, sempre con l'aiuto del metronomo e con tanta pazienza. Vi auguro perciò un buon lavoro e un buon divertimento. Alla prossima!